Forza Sebastiani, facci vedere come si fa una pomarola, un sudino forza Dice tu sei tanto bravo, ecco l'olio fin qui ci siamo, alcun bambino lo sa fare Via, falla poco lunga, la fa un po' di pomarola la fa lunga, spiega Se tu vado alla mia nonna ti puoi mettere in una scatolina su della figura di merda che ti fa fare Ecco l'aglio, ecco, perché è un poteato di caldo me tutti per venire, no? La schiacciava e fa prima, e fin qui anche un cane lo sa fare E poi, seguite a ogni, eccoci, maccapote, casca addosso, uniosa Sì giù, ti va da soffriggere, che fa? Leva semini, ecco, e ora sta levando semini Con le mani, le erci, sudisce, oh bravo, va Sì, a parte che non si fa così per leva semini perché basta fargli un taglietto e strizzargli E vanno via lassi, che può cambiare fra il lato e il micigalbano anche, comunque, vabbè Sì, con le mani dell'altro, a parte che vanno sbollentati nell'acqua, vabbè, lasciamo fare, vai E te tu saresti un poco con le tele micelenne Poi, falla poco lunga, andiamo che si brucia l'aglio, ecco Ma, guarda, che casino che fanno su, devi fanno un osso E gli è crudo, che assaggio, gli è crudo, senza il sale, senza nulla Sì, sei capito, vai Dell'altro, stacci dell'altro Che fa? Il ramerino Ma che, l'origano, ma che cazzo sta facendo, no, lo lascio po' tutto, l'origano, la pomodoro Il basilico, che a me, fra l'altro, mi ci crede bene anche, però ci va il basilico Ma vai a grudo Ma, guarda, l'origano, il basilico, che a me, fra l'audio Cazzo il lit odio